Ciao a tutti, io sono Bonalien, chitarrista e compositore dei The Rembert e oggi vi parlerò della canzone If I Had A Penny contenuta nel nostro nuovo album Queen Takes King uscito a marzo per la Volcano Records If I Had A Penny in my pocket for every town I've met in my life If I Had A Penny ha una storia un po' particolare perché è una canzone in cui è nato prima il testo è la melodia del ritornello e poi di conseguenza la canzone mi è nata un giorno che camminando tranquillo per una strada passa un ciclista veramente poco simpatico e fa un apprezzamento su chi porta i capelli lunghi una classica battutaccia di quelle che ne ho sentite ormai mille nella mia vita di solito mi giro e rispondo questa volta ho pensato perché non scrivere una canzone e mi sono posto la domanda quanto sarei ricco se per ognuno di questi simpatici clown avesse avuto un penny o un euro o quello che volete voi secondo me avrei fatto un bel po' di soldi una volta partorito il testo mi è venuta poi l'idea di ciò che sarebbe stata la melodia del ritornello e poi di conseguenza ho costruito la canzone sono molto soddisfatto di come è uscito fuori anche grazie all'apporto di Steve alla batteria di Davide al basso e soprattutto della fantastica voce di Mike Vescera che ha fatto uno splendido lavoro infatti all'inizio la canzone iniziava con una chitarra acustica e la voce ma visto gli stupendi cori che lui ha tirato giù abbiamo pensato di farlo iniziare direttamente con il coro che porta il ritornello e secondo noi era così vincente l'idea che abbiamo deciso di mettere in apertura del nostro disco che dire se siete incuriositi volete ascoltare la canzone completa noi mettiamo qua in descrizione il link dove potrete ascoltare anche tutto l'album se volete se invece qualcuno di voi è interessato eventualmente a avere una copia fisica quindi il nostro digipack che è stato fatto uscire recentemente un'edizione limitata contattateci sulla nostra email ricordate di iscrivervi al nostro canale e di attivare la campanellina per avere sempre nuove notizie e molto rock and roll un saluto a tutti ciao